Nel progettare questa serata mi sono ispirato alla tradizione del bel canto, che sta all'origine della nostra storia. Ero un giovane appassionato dell'antica e mi dilettavo a coltivare questo interesse con impegno e dedizione. Iniziai a muovere i miei primi passi in questo campo seguendo un corso di studi presso la maestra Margherita Amato, che mi indirizzò nel mondo della musica, forgiando la mia voce da baritono. Continuai gli studi a Napoli con il maestro Passaro, a Milano con la signora Torriani, a Roma con la signora Sacchetti ed a Bari con Maria Gabriela Ciacci. Dopo una piacevole esperienza da corista, mi darono l'idea di ricostituire un'associazione di cantanti lirici professionisti e dilettanti. Nacque da Corale Luther e tutto ciò accadeva 20 anni fa. L'idea poi coralmente con Alfonso Bruno, Antonio Franco e Giuseppe Mira, tutt'oggi validissimi membri della Corale. Un lungo percorso contornato da un susseguirsi di emozioni, di esperienze profonde, di celebrazioni e compiacimenti che indelebilmente hanno lasciato una traccia nella mia esistenza. Il Becanto sarà il filo conduttore di questa celebrazione, trascinando un arco simbolico tra passate ed attuali generazioni, dalla voce sublime di Angela Nascimbeni, soprano lirico leggero dal timbro argento e dolcissimo, Lucio Mauti, baritono in carriera e amico carissimo, che ha voluto onorare il ventennale con la sua affettuosa partecipazione, fino ai nostri giovani solisti, Sara Cinanza ed Alfonso Franco, che si sono distinti per abilità ed impegno. La nostra ospite d'onore e mia carissima amica Angela Nascimbeni iniziò lo studio del canto giovanissima sotto la guida di una maestra di eccezione, Lina Pagliuti. Successivamente si perfezionò alla scuola vocale, presieduta da Antonio Belmonte, e vinto il prestigioso concorso Aslico, debuttò a Milano nell'opera La Bohème nel ruolo di Musetta. Dopo una brillante carriera da anni ha ripreso l'attività concertistica ed è richiesta in diverse città italiane, presso teatri. Per me è davvero un immenso piacere e onore essere questa sera tra voi in questa splendida cornice. Sarò per voi un po' la voce narrante di questa serata, una serata, come diceva Guglielmo, all'insegna del bel canto. Ascolteremo infatti delle arie uniche, spettacolari, conosciute in tutto il mondo. Ma questa è anche una serata di festa, infatti è un compleanno, sono i 20 anni della Corale Luther. E appunto questa corale nacque 20 anni fa per omaggiare il nostro amatissimo parroco, appunto Padre Luther. E questa corale ad oggi insomma ha tantissimi successi in tutto il mondo. Dalla Carmen di Bizet, Toreador, per voi il baritono Lucio Mauti. L'arena è piena di festa e di rumori che attendono impaziente il gran torero, e Carmen sola che l'attende fuori. Poi silenzio ed entra il toro nero. La battaglia è feroce nell'arena e le grida incitano alla morte. Mentre la gloria arriva al gran torero, Carmen è uccisa nel suo velo nero. Oh,
Di qualità. Ah, bravo Figaro, bravo, bravissimo, bravo. Fortunatissimo per verità, bravo. La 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 la. Fortunatissimo per verità, fortunatissimo per verità.